La storia e lo sviluppo di Sernalia, del comune di Sernalia, sono sempre state influenzate dalla presenza dell'acqua. L'acqua di superficie nell'area dei Palù, che è stata bonificata ancora dai benedettini nel XII secolo, l'acqua di risorgiva nelle Fontane Bianche, Volpere e lungo il territorio di Falzè, e l'acqua della Piave, che ha dato la possibilità di far nascere delle attività, le fornaci che hanno usato i ciottoli e l'acqua per fare la calce e le filande che hanno usato l'acqua per la lavorazione della seta. Qui c'era proprio la crescita del bacco da seta, perché li prendevo adesso piccolini come nascevano, adesso io non mi ricordo, ma io mi ricordo tutti questi stendini a strati con queste foglie di gelso e i bacchi dovevano mangiare continuamente, giorno e notte. E allora sì, era questa, praticamente veniva fatto tutto il bozzolo, dopo quando si era formato bisognava subito passarlo all'essiccatoio, perché se faceva il buco che si formava la farfalla, faceva il buco e rovinava il filo della seta. Allora là tutta la notte, di giorno e di notte, che si davano il turno per seccare questo qua. Dopo passava di sopra la filanda. La filanda era formata, erano tutte bacinelle di rame e c'era l'acqua calda con dei scopini e facevano così e tiravano fuori il filo della seta e allora filavano. Poi veniva fuori come si dice, il filo, facevano la matassa. Dopo passava sotto e qua c'era la torcitura, perché a seconda della ritorsione che si dava al filo veniva fuori il tessuto. Perché allora veniva fuori l'organzino, veniva fuori la seta pura. Per esempio lo shantung era lo scarto della seta e dopo loro facevano il tessuto. C'era per esempio, però non lo hanno mai tinto, capito? Non c'era tessuto grezzo, non andava a finire a Como. Si pensi che c'era una signora che abitava a Asolo, che aveva la tessitura asolana, che si chiamava Caroli Serena. Mastro Oriani, tutti gli attori che venivano a girare film o a Venezia e tutti, andavano tutti a comprarsi le cravatte lì da lei. E la seta era quella degli Amadio. Mio padre sì, è stato coinvolto, tutti quanti alla scuola di Centro Sperimentale Bacologico di Padova, prendevano il diploma, l'attestato e venivano inclusi nell'attività. C'era una stanza qui dentro che vendevano delle cartine con i bacolini già nati sopra, un'oncia, mezza oncia, un quarto di oncia, saranno state, non so, 1000 once che si facevano nascere. I locali dove si facevano nascere i bacolini venivano chiamate le stufe cosiddette. E ne avevamo qui a Sernalia, ne avevamo a Belluno, a Lentiai, e poi in Friuli, e si produceva i bacolini per i piccoli allevatori. Qui a Sernalia naturalmente erano tutti piccoli allevatori, perché non so, i collalto si arrangiavano per conto proprio, facevano nascere già per conto proprio. Ufficialmente la chiusura è venuta nel 1978, però già negli anni 60 ormai l'attività era dovuta al fatto che intanto le famiglie contadine non erano più a carattere patriarcale, diciamo, con le ampie cucine dove potevano fare l'allevamento, perché ci vuole molto spazio per l'allevamento di bacchi, quindi il frazionamento sia della famiglia sia dei locali, poi preferivano andare a lavorare in posti fissi tutto l'anno, perché questa è una produzione stagionale. Poi negli anni, fine anni 50, anni 60, c'è stata l'invasione della seta cinese, i cinesi che producevano la seta
a bassi costi che noi assolutamente non riuscivamo, e quindi è entrata la crisi. Questo edificio ci è stato richiesto negli anni scorsi da tutti i mobilifici della zona, da Doimo a Spagnol, perché veniva utilizzato come location per tutti i loro book fotografici. Quando venivano si innamoravano della luce che c'è all'interno dell'edificio, lo volevano proprio. Quando noi chiedevamo: ma ve lo puliamo? No, no, lo lasci pure sporco anche con le ragnatele, perché è proprio quello che dava il più. E infatti in tutte le riviste adesso di mobili c'è sempre la Filanda Gavazzi per la luce proprio, cioè le fotografie venivano fuori in un contesto che sembrava un altro mondo, e l'abbiamo utilizzato così perché comunque si vede una struttura spettacolare, però ha bisogno di un'importante opera di ristrutturazione, e quindi l'utilizzo poteva essere effettuato solo per riprese o fotografie, o comunque è stato utilizzato da sempre importanti mobilifici come magazzino dei mobili, però mai non più apertura al pubblico, diciamo. Quindi prima di una riapertura al pubblico c'è necessità di un'importante opera di sistemazione.